che è interessante che la creatività, cioè la parte che io chiamo divina, cioè quella parte che rende ciò che è invisibile visibile, e che tutti abbiamo, appunto, sprigiona la creatività di ogni persona. Parce que quand on crée, nous plongeons dans le vide dont nous devenons les créateurs. E oggi posso dire di essere equilibrata e di avere molta gioia dentro di me e di avere voglia di condividere questa gioia. Est-ce que vous avez des questions? Oh, domande? C'est traitement contre les femmes. Et donc nous faisons, elle et moi, un travail en collaboration pour faire des expositions au Québec. Elle vient au Québec et ensuite moi je vais au Mexique avec le travail. Nous allons faire des expositions dans les musées. Questo fenomeno che si chiama Guillermina Ortiga e lei lavora sulla violenza fatta sulle donne in Messico, mentre io lavoro su quella che sulla violenza fatta alle donne in Canada. Lavoriamo insieme per collaborare e poi fare delle mostre insieme in Canada. Ora, chi uccide le donne in Messico è la popolazione di origine spagnola oppure è la popolazione di origine autoctona? Io non so se sono la persona più giusta per rispondere, insomma, a questa domanda, però so che in Canada la violenza sulle donne amerindie è fatta per la maggior parte delle volte dai bianchi, forse per un senso di colpa in generale, perché noi eravamo, la popolazione amerindia era sul territorio già da prima, e ora la maggior parte della popolazione amerindia è nelle riserve, ben inteso, non sono persone obbligate a stare nelle riserve, io per esempio non ci sto, però è così. E anche perché non è nella tradizione della popolazione amerindia avere questo, il senso di proprietà privata, quindi vous disiez, vous n'avez pas le sentiment en fait, de c'est parce propriété privée? qu'il n'y avait pas de propriété privée, Quindi de propriété privée. Prima non c'era il concetto di proprietà privata ed è un concetto che è stato poi importato dopo, et donc c'est une des raisons peut-être aussi qui explique. Mais c'est peut-être une raison, mais je veux dire, il n'y avait pas de raison d'enlever autant de territoire. Non mais bien sûr, mais pour comprendre ce qui se passe, quoi. Oui. Mais en fait, maintenant, on réclame des territoires. I politici amerindi stanno richiedendo che siano resi dei territori del nord del Quebec. In particolare la mia popolazione, che è quella EU, ha riavuto una grande quantità di territori. C'était un homme qui a su reconnaître le talent e faire un cadeau verso queste sparizioni, con degli studi e delle conferenze che vengono fatte intorno a questo tema. Però questi studi non impediscono poi di fatto che queste sparizioni continuino e continuano a trovare, le donne continuano a sparire e a essere poi ritrovate nei fiumi piuttosto che in altri posti, quindi non mi sembra che il fenomeno sia in calo, sono meno tutelati. E per quanto riguarda Cindy, per 2 settimane la risposta che è stata data ai genitori è stata proprio questa, cioè non vi preoccupate, telefonerà, chiamerà, e loro dicevano ma lei non sparisce per 2 settimane, non ha questa abitudine, no? E per questa cosa mi stupisce un sacco, ma è incredibile. 4 mesi, hanno dovuto aspettare 4 mesi perché la polizia cominciasse Cherche la lumière. Pourtant, elles étaient offertes, c'est la vie. Dis donc, pourquoi avons-nous si peur? Tu, nostra madre terra, nutrita dalla disperazione delle madri e dei padri, garde encore des distances, mais nous aspirons à ta présence. Les cérémonies t'attendent, la voix des ancêtres t'espère, les tambours résonnent à la portée de ton esprit. Cindy, tu tieni ancora le tue distanze, ma noi aspiriamo alla tua presenza. Le cerimonie ti aspettano e la strada degli antenati ti spera. I tamburi risuonano alla portata del tuo spirito. Les jours sans toi s'accumulent.
même s'ils devaient se transformer en cirque. Les tiens te chercheront au-delà de la mort, car aucune douleur ne possède autant de puissance che la perte d'un enfant. I giorni senza di te si accumulano, ma anche se dovessero trasformarsi in secoli, i tuoi ti cercherebbero al di là della morte, perché nessun dolore possiede così tanta perché il potenza suo che la perdita di racconto una è vita. stato veramente emozionante, soprattutto questo intreccio tra la sua vita personale e tutto il resto, il contesto.